Buongiorno carissimi, in questo video voglio condividere con voi la mia personalissima top 10 della Thailandia e quindi 10 posti che ritengo imperdibili e assolutamente da visitare durante un viaggio in questo incredibile paese del sud-est asiatico. La Thailandia, conosciuta come il paese del sorriso, è un vero e proprio paradiso del sud-est asiatico e ogni anno richiama visitatori da tutto il mondo. Un paese unico che permette di combinare spiagge da sogno con una natura tropicale incontaminata e una cultura millenaria tra le più interessanti di tutta l'Asia. Ho appena trascorso in Thailandia ben 2 mesi, in questo paese che amo alla follia e quindi ho avuto la fortuna di visitare un sacco di posti incredibili e fare tantissime esperienze meravigliose. In questo video vi parlerò solo dei posti che io sono riuscito a visitare e di cui quindi mi sono fatto un'idea personale. Chiaramente la Thailandia offre un'infinità di posti che varrebbe la pena di vedere e probabilmente non basterebbe un anno per riuscire a vedere tutto quanto, e quindi alla fine di questo video, se avete altri posti, altri luoghi, altre spiagge o altre città o altre isole che secondo voi vale la pena di visitare, scrivetemeli pure qui sotto nei commenti in modo tale da aiutare tutte le persone che stanno organizzando un viaggio in Thailandia. Finisco questa introduzione col dirvi che in questa guida non entrerò nel dettaglio di ogni posto che vi andrò a consigliare, perché ho già dedicato tantissimi video su tutti i posti di cui vi vado a parlare oggi. Li trovate qui in alto nelle schede e anche sotto in descrizione. Vi lascio la playlist con tutti quanti i video, così che se state organizzando un viaggio in Thailandia potete approfondire guardando anche quei video. Detto questo, iniziamo questa personalissima top 10 della Thailandia. Buona visione! Tra le cose da vedere in Thailandia, il vostro viaggio non può che partire dalla sua meravigliosa capitale, Bangkok. Personalmente è una delle città dell'Asia che più preferisco. Situata lungo il fiume Chao Phraya, nei pressi del Golfo della Thailandia, Bangkok è una delle città più visitate al mondo. La capitale tiene insieme tradizione secolare e modernità caotica, con templi splendenti, mercati lungo i canali, altissimi grattacieli in vetro, eleganti bar panoramici e immensi centri commerciali moderni. Bangkok offre un'esperienza di viaggio emozionante e vivace grazie alla sua frenesia e all'intensa vita notturna. Tra le cose da vedere nella capitale non perdetevi i suoi meravigliosi templi, come il Wat Po, famoso per la presenza di un gigantesco Buddha dorato lungo 46 metri, e il Wat Arun, sicuramente uno dei simboli della città. Visitate il grande palazzo reale, dimora dei re della Thailandia dal 1785, e non perdetevi assolutamente Chinatown, il quartiere che più preferisco di questa città. A Bangkok ci sono davvero un sacco di cose da fare e da vedere, e se avete tempo io vi consiglierei di passarci almeno 3 giorni. Comunque ho già dedicato un video con i 12 posti che io personalmente ho preferito di Bangkok, ve lo lascio di nuovo qua in alto nelle schede, anche sotto in descrizione, e recuperatevelo perché chiaramente lì vi consiglio un sacco di posti in più da visitare a Bangkok. Incastonata tra le montagne a nord della Thailandia troviamo Chiang Mai, una delle tappe imperdibili e più classiche in un viaggio in terra thailandese. Nonostante possa essere considerato a tutti gli effetti il centro urbano più importante della Thailandia dopo Bangkok, rispetto a quest'ultima Chiang Mai risulta essere molto meno impegnativa da vivere, mantenendo un'atmosfera tranquilla e rilassata, essendo una realtà a misura d'uomo che riesce a soddisfare qualsiasi tipo di viaggiatore. Anche a livello storico e culturale ha parecchio da proporre, essendo ricca di templi dislocati in tutta la città vecchia e anche fuori quest'ultima, oltre ad offrire un'ampia gamma di attività che si possono fare nei suoi dintorni, comprensive di trekking, rafting, visita di cascate, templi e altro ancora. Tutto questo rende Chiang Mai una meta davvero interessante in un itinerario del nord della Thailandia, con un'infinità di cose da fare e da vedere. Per questo motivo, secondo me, non è adatta per una visita fugace, ma richiede del tempo per essere scoperta e visitata a 360 gradi. Se siete alla ricerca di una vera e propria isola paradisiaca, poco caotica ma allo stesso tempo molto suggestiva, segnatevi questo nome, Koh Kud. Questa infatti è la mia isola preferita tra tutte quelle che io ho visitato in Thailandia, me ne sono totalmente innamorato.
Si tratta di un piccolo arcipelago nel nord-est del Golfo della Thailandia, vicino al confine con la Cambogia. Visitarla è come fare un viaggio nella Thailandia più autentica, quella di un tempo che fu, quella che era prima che diventasse una così bramata meta turistica. È una vera esplosione di natura esotica, flora e fauna selvaggia, mare turchese cristallino e lunghe spiagge di soffice sabbia bianca. È l'isola perfetta se cercate relax, palme, spiagge paradisiache ma anche natura incontaminata, trekking, cascate e visita ad alcuni villaggi locali. Considerato il parco nazionale più bello del paese, il Khao Sok National Park si trova nel sud della Thailandia e copre un'area di oltre 738 km². Si tratta di una strabiliante zona calcarea piena di grotte e foreste tropicali, attraversate dal fiume Sok e i suoi affluenti, che in alcuni punti formano stupende cascate naturali, un territorio pressoché incontaminato. Qui le attività non mancano di certo, potrete infatti fare diversi trekking nella giungla, visitare grotte, fare kayaking e dormire all'interno del parco stesso. Trascorrere la notte nel Parco Nazionale di Khao Sok è una delle esperienze più emozionanti che la Thailandia possa regalarvi. Fondata nel 1350, Ayutthaya è stata la capitale del regno Thai per ben 417 anni, finché non fu rasa al suolo dai birmani nel 1767. Oggi è un sito archeologico patrimonio dell'umanità UNESCO. Si trova a circa 80 km a nord di Bangkok ed è quindi possibile visitarla in giornata partendo proprio dalla capitale e prendendo parte ad un tour organizzato. Vi lascio il link di Get Your Guide qui sotto in descrizione nel caso in cui vogliate prenotare. Se avete tempo però, io vi consiglierei di passarci almeno una notte. Le rovine della città vecchia ora costituiscono il parco storico di Ayutthaya, sito archeologico di inestimabile valore che contiene palazzi, templi, monasteri e statue. Il parco può essere visitato a piedi o ancora meglio in bicicletta. Cari amici viaggiatori, siamo arrivati a metà di questo video. Se lo state trovando utile o interessante vi chiedo di lasciarmi un bel like, perché per me significa tantissimo, significa che apprezzate il mio lavoro e soprattutto aiuta tantissimo l'algoritmo di YouTube a far capire che questo video è un bel video che vi sta piacendo, quindi davvero ci mettete mezzo secondo, lasciatemi un bel like e fatemi super felice. Adesso continuiamo con gli altri 5 luoghi più belli che ho amato io personalmente della Thailandia. Koh Lipe è un'isola situata a sud-ovest della Thailandia, vicino al confine con la Malesia. Si tratta di una piccola isoletta nel mare delle Andamane, con un'estensione di appena 2 km² e con un'unica strada principale, la Walking Street, e poche altre arterie collaterali dove potrete trovare ristoranti, hotel, bar e negozi. Le attività più interessanti da fare sull'isola sono le immersioni e lo snorkeling. Questa è infatti una delle aree della Thailandia, insieme a Koh Tao, più indicata allo scopo, con la barriera corallina subito a ridosso delle spiagge. Quest'isola è un vero e proprio paradiso per gli amanti delle bellissime spiagge di sabbia bianca e il mare cristallino. Qui potrete passare qualche giorno di totale relax. Rispetto a Koh Kood però aspettatevi di trovare davvero molti turisti. La provincia di Krabi, nella costa ovest della Thailandia del Sud, è una zona bellissima che comprende più di 100 isole e vanta la presenza di scogliere a picco sul mare, spiagge di rara bellezza e foreste di mangrovie. Queste caratteristiche hanno fatto di Krabi una delle località turistiche d'eccellenza per gli amanti del mare, degli sport acquatici e delle bellezze naturali e paesaggistiche. Sono numerose le cose da fare e da vedere a Krabi e provincia. Da qui infatti si possono organizzare numerosi tour in barca alle isole vicine, come le famose Phi Phi Islands e Koh Lanta, di cui vi parlo tra poco. Si può addirittura arrivare a Phuket. Come al solito vi lascio qui sotto in descrizione alcune delle escursioni dei tour che potete organizzare proprio partendo da Krabi. Torniamo al nord, adesso voglio consigliarvi una città che probabilmente conoscerete solamente per il White Temple, ovvero Chiang Rai. Questa città, situata nell'estremo nord della Thailandia, offre davvero tante cose da fare e da vedere, a partire proprio dai suoi incredibili e stravaganti templi. Molti turisti scelgono di visitare Chiang Rai in giornata, partendo da Chiang Mai, proprio per visitare il famoso Tempio Bianco. Se avete tempo però, io vi consiglio di passarci almeno un paio di notti. Qui infatti potrete anche raggiungere il cuore del Triangolo d'Oro, dove i confini di Thailandia, Laos e Myanmar si incontrano, immergendosi nelle acque del Mekong. Oltre ai templi e al Triangolo d'Oro, potrete ammirare i suoi splendidi paesaggi, visitare alcune delle piantagioni di tè più belle del paese, visitare grotte, cascate e parchi naturali.
Il giro d'anello nel Mae Hong Son Loop nel nord della Thailandia è stata una delle esperienze che più ho amato di tutto il mio viaggio, non solo in Thailandia ma in tutto il sud-est asiatico. Partendo da Chiang Mai, la vivace capitale settentrionale del paese, si percorrono circa 600 km e più di 1800 curve attraverso le strade ed i paesaggi mozzafiato della provincia di Mae Hong Son. Con viste sbalorditive sulle montagne, enormi grotte, cascate e villaggi remoti, il viaggio in scooter è il modo migliore per esplorare questa parte solitaria e spesso non visitata della Thailandia. Se avete un po' di giorni da dedicare al nord di questo incredibile paese e se vi piacciono i road trip, vi consiglio davvero di fare questo loop, che include anche la visita alla più famosa e turistica città di Pai. Ok amici, finiamo questa top 10 della Thailandia con un'altra isola meravigliosa, ovvero Koh Lanta. Koh Lanta è la destinazione ideale per godersi incredibili spiagge sabbiose, una natura selvaggia ed incontaminata e più in generale una vacanza super rilassante. Si tratta di un piccolo arcipelago di poco più di 10.000 abitanti, situato a sud della Thailandia, nella provincia di Krabi. Anche qui ci sono davvero tante cose da fare e da vedere, come visitare il Parco Nazionale di Koh Lanta, il lato più selvaggio e autentico dell'isola, la città vecchia di Koh Lanta, un tempo importante centro commerciale grazie al suo porto che accoglieva navi mercantili cinesi e arabe, e soprattutto prendere parte alle escursioni organizzate alle vicine isole. Io vi consiglio assolutamente di fare l'escursione che porta all'isola di Koh Rock. Con le sue acque turchesi, le barriere coralline e i pesci colorati, l'isola è conosciuta come uno dei migliori punti di snorkeling di tutta la Thailandia. Trovate il link per informazioni e prezzi sempre in descrizione. Cari amici viaggiatori, siamo arrivati alla fine di questa top 10 della Thailandia. Lo so che probabilmente vi starete chiedendo come mai non ho inserito isole super mega famose come Koh Samui, Koh Tao, Koh Phangan oppure Phuket. Semplicemente perché ho scelto volutamente di non visitare queste isole perché le avevo già viste 5 anni fa, la prima volta che sono venuto in Thailandia. Quindi durante questo viaggio che ho fatto un po' più recente ho cercato di visitare dei posti nuovi. Comunque, come detto all'inizio, siccome in Thailandia ci sono davvero tantissimi posti che vale la pena di visitare, se ne conoscete di altri tra spiagge, isole, città o esperienze da fare che vi sentite di consigliarli, vi aspetto numerosissimi nei commenti proprio per aiutare tutte quelle persone che stanno organizzando viaggi in Thailandia. Di nuovo, se questo video vi è piaciuto e se non l'avete ancora fatto, vi chiedo di lasciarmi un bel like perché per me significa davvero tantissimo. Iscrivetevi al canale se non l'avete ancora fatto per non perdervi tutti quanti i video che pubblicherò prossimamente, e noi come al solito ci vediamo sabato prossimo con una nuova avventura. Ciao!